Buongiorno a tutti e buona domenica dallo chef Andrea Finocchiaro. Oggi per la rubrica Sapori della tradizione presenteremo una 1000 foglie di patate su crema di piselli. Ingredienti per 4 persone: 2 patate, 500 ml di latte, 80 g di burro, 50 g di farina 00, 20 g di pangrattato grattugiato, 100 g di pisellini, 50 g di parmigiano grattugiato, sale e pepe. Allora, prendiamo la nostra patata e la iniziamo a sbucciare. In questa maniera. Dopodiché lessarle leggermente in acqua salata. Mettiamo la nostra acqua leggermente e aggiungiamo le nostre patate per sbianchirle per qualche minuto. Dal momento che abbiamo fatto sbianchire leggermente le nostre patate, che è un procedimento per far scaricare all'interno dell'acqua l'amido, prendiamo le nostre patate e le versiamo rapidamente in acqua fredda per bloccare la loro cottura, nella seguente maniera. In una padella facciamo sciogliere il nostro burro e andiamo a realizzare la nostra besciamella. Intanto per prima cosa andiamo a realizzare il nostro roux. Il roux è un miscuglio tra burro e farina e serve per addensare successivamente il nostro latte. Aggiungiamo il nostro latte tiepido all'impasto e mescoliamo fino a quando si addensa. Troppo, ho chiesto qualche minuetto. Finalmente la nostra besciamella è pronta ed iniziamo a realizzare il nostro tortino di patata. Prendiamo uno stampo di alluminio e foderiamolo leggermente con del burro, anche con l'aiuto di un pennello. Aggiungere del pangrattato facendolo aderire su tutte le pareti. Iniziamo a realizzare i nostri strati con la nostra patata, alternando ad essa patata e besciamella. Aggiungiamo un po' di besciamella, mettiamo il nostro parmigiano, un pizzico di pepe e continuiamo la stratificazione. Patata, besciamella, parmigiano, pepe e patata. Continuiamo così fino a completare lo stampo. Concludiamo il nostro stampo con del pangrattato e inforniamo in forno già caldo a 180 gradi per 15 minuti. Nel contempo che il nostro tortino è in forno a 180 gradi, creiamo la nostra crema di piselli. Prendiamo la nostra besciamella precedentemente realizzata, la mettiamo all'interno di un piccolo mixer e aggiungiamo i nostri pisellini precedentemente sbollentati. Aggiungiamo un pizzico di parmigiano e frulliamo il tutto fino ad ottenere una crema. Dal momento che la nostra cremina è pronta e avrà un colore abbastanza acceso, la mettiamo all'interno della nostra padella per riscaldarla leggermente e posizionarla poi sulla base del nostro piatto. Nel contempo che la nostra cremina riscalda, prendiamo il nostro tortino che già è pronto. Con l'aiuto di un coltello lo spiccichiamo dai bordi
nostra crema che si è riscaldata, la mettiamo sulla base del nostro piatto e aggiungiamo il nostro tortino. Il piatto è servito.